Ed eccoci pronte per una nuova avventura. Direzione Le Conquet. Le Conquet è il comune più a ovest di Francia e quindi di Bretagna. Sulla punta della punta, questo paesotto di 3.000 abitanti vive al ritmo dei battelli da pesca e traghetti che vanno e vengono dal porto. Solo 3 città insulari, Ossans, Île-Molène, Île-de-Seine, sono più a ovest. Il centro storico di Le Conquet è piccolo ma ben tenuto, abbastanza animato soprattutto al mattino per gli acquisti. Oltre a diversi ristoranti e negozi di abbigliamento e souvenir, ci sono le creperie e una crêpe, dobbiamo assolutamente mangiarla. Il porto de Le Conquet è detto in eaux profondes, che in Bretagna vuol dire che i battelli possono attraccare anche durante la bassa marea. E mentre stiamo visitando la città, siamo decisamente in bassa marea. La Maison des Seigneurs, datata XV secolo, è una casa fortificata sul bordo del mare nel porto di Le Conquet. È riconoscibile dalla tipica torre a strapiombo sul mare. Attualmente è una proprietà privata e pertanto non è possibile visitarla. Una storia molto particolare è quella relativa a Don Michel Lenoblé, un missionario molto discusso. Affronteremo questo argomento più in dettaglio quando mostreremo la sua tomba. La chiesa di Le Conquet, con il suo fascino gotico, le statue che ornano la facciata, le sue grandi vetrate fiammeggianti, sembra più volte centenaria. In realtà, la chiesa fu costruita a metà del XIX secolo. 3 statue dominano la facciata dell'ingresso principale. Il più bello e anche il più commovente è questo Cristo della Pietà, o Cristo in catene, che vestito solo del suo perizoma attende sereno di essere giudicato dal Sinedrio. La seconda statua, a destra, è San Giovanni Evangelista, mentre a sinistra si trova un'enigmatica statua non identificata e a tutt'oggi non è ancora chiaro chi rappresenti. Ed ecco la tomba di Don Michel Lenoblé, il famoso sacerdote missionario bretone dell'epoca del re Luigi XIII. Ardente difensore dei più poveri, fervente predicatore della Controriforma cattolica, al punto da essere soprannominato il prete pazzo dai suoi detrattori. Trascorse gli ultimi 12 anni della sua vita a Le Conquet in una casa che dopo la sua morte è stata trasformata in cappella. Alle estremità del transetto che ospita la tomba di Don Michel Lenoblé possiamo ammirare una meravigliosa vetrata. Ogni episodio della vita del sacerdote missionario è accompagnato da una leggenda in bretone. In fondo al presbiterio la grande vetrata della crocifissione. Stiamo approcciando il faro di Kermovan e vedrete anche qui, come negli altri fari che abbiamo visitato, che ci sono diversi residui bellici della seconda guerra mondiale. Il faro è posto in un isolotto collegato comunque con un piccolo ponte e si protende proprio in questa penisola di Kermovan che sta sull'estuario, comunque a fianco del porto di Le Conquet, e poi si apre all'Atlantico. Il faro di Kermovan si trova a nord-est del villaggio e del porto di Le Conquet, nel Finistère. È stato costruito in pietre di granito nel 1849 su una roccia
all'estremità della penisola di Carmarthen. Assicura la navigazione tra Ossans e Le Conques, di cui domina il porto dall'altra sponda dell'estuario. You know I always got your back. So please don't tell me that I broke us. Sai che c'era una foca che si è... Sì? Sì, dice che nella rada di Brest ci sono le foche. Eccola lì. Bella grande. Vedi che secondo me la marea sta salendo, perché vedi come c'è attività di movimento. Lì sicuramente ci sono delle rocce, ma se guardi più verso la costa, l'acqua sta entrando nelle rocce. Comunque sì, è chiarissimo il movimento dell'acqua. Now we're there meant to last. I'm counting all the days till you come around. Or will you come around? La plage de Blanc-Sablon è situata in un'area protetta dal Conservatoire du Littoral. Questa grande spiaggia di sabbia fine, lunga 2,5 km, è idealmente situata in una zona preservata e selvaggia. L'Anse de Blanc-Sablon offre un paesaggio unico con le sue dune fossili arroccate su contrafforti rocciosi, alcuni dei quali raggiungono i 30 metri. Ma questa non è l'unica curiosità. Sulle dune crescono l'avena, le ginestre e i convolvoli che donano al luogo e alla penisola colori sorprendenti. Vasto e selvaggio, il luogo è adatto anche alla balneazione e alla pesca a piedi. Lì puoi trovare cozze e pervinche. Siamo in bassa marea. Vedete qui le alghe lasciate quando il mare si è ritirato e guardate fino a dove si può camminare senza che ci sia acqua. Spiaggia lasciata libera dalla bassa marea. Adesso sto andando a toccare l'acqua perché voglio capire quanto è fredda. Giornate così belle non avrei mai pensato di trovarle qui, Questa spiaggia ci è piaciuta talmente tanto che abbiamo voluto assaporarla fino in fondo, cancellando quindi la visita a Brest. Tuttavia, con una minima deviazione del percorso che ci porterà alla prossima meta, abbiamo visitato ciò che le guide e i locali definiscono un angolo inedito di Brest, il quartiere della Maison Blanche. Lontano dal caos e dalla frenesia della città, su una piccola spiaggia di ciottoli si trovano una sessantina di capanne di pescatori colorate e pittoresche. In verità l'abbiamo trovata abbastanza deludente, per cui ci siamo consolate con una birra. Giornata meravigliosa quella di oggi. Una spiaggia incredibile, il movimento dell'acqua quando inizia l'alta marea e la visita di una foca. Grazie per questi doni della natura.